Piccolo parco dei divertimenti. Ciao a tutti! Andate da qualche parte? Ah sì, andate al parco dei divertimenti! Che bello! Dovrete aspettare il prossimo autobus. Eccolo! Sta arrivando! Nessun problema, non preoccupatevi, ne arriverà un altro. Arriva! Credo che fosse l'ultimo autobus. Che peccato! Niente parco dei divertimenti oggi. Comunque, potete fare qualcosa di altrettanto divertente. Cosa hai in mente, Nina? Molto bene! Ora che c'è Pocoyo? Sembra che Pato non si senta molto bene. Ora è il turno di Ellie. Fantastico! Hai creato un percorso a ostacoli su cui giocare. Tranquillo, Pato. Puoi farcela. Pato vuole mostrarvi un'idea per una nuova attrazione. Roberto, potresti aiutare Pato? Fate attenzione!
State volando troppo in alto. Ragazzi, con la vostra immaginazione avete creato un grande parco dei divertimenti in casa. Ciao a tutti! Le pulci di Luna. Ciao Pocoyo. Ciao Nina. Ciao ciao. Oh, scusami tanto. Ciao Luna. No, Pocoyo, Luna non sta ballando. Si sta grattando. Ma per quale motivo? Roberto, questo cosa che sei casuto? Ah, Nina, sai qual è il problema? Mm-hmm.
Bah, hai le pulci! È per questo che ti gratti! Che cosa possiamo fare? Pulci fanno festa! Quando ballano, a Lula viene un forte prurito e allora si deve grattare. Roberto, cosa ti sei detto? Cosa ti ho detto? Ecco fatto! In questo modo le pulci fanno un massaggio a Lula invece che causarle prurito. Complimenti ragazzi! Sì! Massaggi per tutti! E così le pulci possono ballare quanto vogliono! Nina. Ciao, Pato. Che bella giornata per occuparsi delle piante.
Accipicchia, Pato, sembra che qualcuno abbia chiuso il rubinetto. Pato, Pato, va un po' più piano per piacere. Stai dicendo di aver visto una creatura verde come quella? Chiamarsi Nina? Perché non ti presenti, Pocoyo? Pocoyo! E questo è Roberto. Ciao, Nina e Roberto! Sembra che non abbia mai dato la mano a nessuno. Adesso, Pato. Un ombrello. Ma non sta piovendo. Stai dicendo di avere già visto prima Pato? Stavi giocando con la tua amica Coccinella ed è spuntato Pato. Si è messo ad innaffiare le piante e ti ha bagnato. Però, Nina, Pato non aveva sicuramente intenzione di bagnarti. Stava solamente innaffiando le piante per aiutarle a crescere. Sì, perché a Pato piacciono le piante più di ogni altra cosa. Dice che tutti quelli che amano le piante meritano un grande abbraccio. Uh-huh.
questo è per avvisare Nina ogni volta che Pato innaffia le piante. Molto bene! Bisogna festeggiare! Roberto, please! Ecco Pocoyo! Ciao! Ciao! Oh, che bei giocattoli! E che bei colori hanno! Che c'è, Pocoyo? Hai visto qualcosa? Caspita, cos'è quella cosa che hai trovato, Pocoyo? Sembra interessante. Bottoni! Sì, hai ragione. Prova, schiaccia un bottone. Vediamo cosa succede. Ma tu guarda, il trenino è diventato rosso! Guarda ancora! Cosa fa cambiare i colori? Tu lo sai, Pocoyo? Qualcuno può aiutare Pocoyo? Secondo voi, come fa a cambiare il colore delle cose? Schiaccia i bottoni! Sì, credo che abbiate ragione. Quando Pocoyo schiaccia un bottone di quel giocattolo, i colori cambiano. Prova a schiacciare un altro bottone, Pocoyo. Sì! È proprio il giocattolo che fa cambiare colore alle cose. Incredibile! Tutte le costruzioni sono diventate rosse! Sì! Ora la radio è di un nuovo colore! Wow! Attento, Pato! Oh! Oh! Oh, cielo! Oops! Oh, caspiterina! Stai attento, Pocoyo! Pocoyo? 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 Ti diverte cambiare i colori? Sì, e credi che anche gli altri si divertano?
Davvero? Non vuoi riportare le cose alla normalità, Pocoyo? Beh, sono certo che si può. Dobbiamo solo ricordarci il colore originale di ciascuno. Qualcuno può aiutare Pocoyo? Perché non dite a Pocoyo quando azzecca il colore? Forza, Pocoyo! Fai qualche tentativo! Iniziamo! Di che colore è Pato? Rosa? No! Blu? No! Giallo? Esatto! Pato è giallo! Sì! Vediamo chi c'è ancora! Oh, sì, certo, Ellie! Sapete indicare a Pocoyo il colore giusto di Ellie? Giallo? No! Blu? No! Rosa! È rosa! Sì, è rosa! Naturalmente! Dovremmo aver finito! Che c'è, Pato? Cos'hai che non va? Oh cielo, il cappello di Pato è ancora del colore sbagliato! Lo vedi, Pocoyo? Bravo, Pocoyo! Bravi tutti quanti! Evviva, Pocoyo! Ciao, ciao! Alla prossima! Il buco nero. Pocoyo, Ellie e Pato. Ciao! A che cosa state giocando? Giochiamo a biglie. Sembra divertente. Vediamo. Ah, bisogna far entrare la biglia dentro quel buco, giusto? E come sta andando? E tu, Pocoyo? Ah, ma quella è una super biglia nera speciale! Ah, che peccato, Pocoyo! Ce l'avevi quasi fatta! A chi tocca adesso? Oh, oh, aspetta, aspetta! Che cosa succede? Sì! Sì, Pocoyo, ma... com'è possibile che la tua biglia si sia mossa da sola? Credo che tu abbia appena scoperto un buco nero! Risucchia tutto quello che si avvicina! Sapete cosa significa questo, vero? Pocoyo, questo non è il momento di ballare! Via! Allontanatevi dal buco! Buona idea, Pato! Aggrappati all'albero! Resistete! Beh, in effetti è divertente, vero? Ma dobbiamo tirare fuori Ellie da lì!
accenda la luce, per piacere. Meno male. Sembra che sia tutto a posto. Ehi, un momento. I colori sono al contrario. Pato, non sei più giallo, adesso sei viola. Ellie, tu sei verde. Volete che tutto torni come prima, vero? Beh, credo proprio che si possa fare. Vuoi tornare nel mondo di prima, Pocoyo? Penso che la tua super biglia nera speciale possa essere la chiave. Lei potrebbe farci tornare a casa. Esatto, Ellie. In questo mondo la super biglia nera è bianca. E adesso? Ecco fatto! Un buco bianco! Forza! Tutti dentro! Che cosa succede, Pato? Non vuoi tornare del tuo colore giallo? Questo non è il vostro mondo! Siete tutti di carta! Sarà meglio trovare la biglia. Molto bene, Pato! Non ci posso credere! Adesso siete dei palloncini! Oh, finalmente! Finalmente a casa! Non avete dimenticato niente, vero? Bella domanda, Pato! Che cosa facciamo con la biglia? Sembra che a poco io sia venuta un'idea! Un razzo! Allora, diamo inizio al conto alla rovescia! 3, 2, 1, 0! Guardate! Una notte magica! Alla prossima! Oggi Pocoyo e Lula vanno al mare. Ciao, Pocoyo! Ciao anche a Lula! Ciao! Esatto! Una bella giornata in spiaggia! Hanno il pranzo al sacco, un ombrellone e... Pocoyo, dove vai? Da quella parte non si va in spiaggia! Sì, bella idea, Pocoyo! Una palla! Una pallina arancione rotonda. La cosa giusta da portare con rotonda? Noi. Rotonda? Sì, rotonda come un cerchio. Bravissimo, Pocoyo! Sono sicuro che a Lula piacerà moltissimo correre a prenderla nella sabbia. Ma ora è meglio che... Pocoyo, la spiaggia non è neppure da quella parte! Oh, mamma!
Eccolo lì! E ora dov'è la palla? La vedi da qualche parte? Qual è fra queste? Qualcuno sa dire a Pocoyo qual è la sua palla? Quella rotonda! È tonda! Rotonda! Giusto, Pocoyo! La tua palla è rotonda! E ora possiamo andare in spiaggia! Il nostro amico Pato si sta divertendo un mondo! Bellissimo, Pato! Oh, ma sta attento! Per un pelo, Pato! Oh oh, arriva Lula! Povero Pato! Ci aveva messo così tanto! Pato, forse la palla di Pocoyo è da qualche parte qui. Puoi guardare? Rotonda! Sì, Pato ha ragione. Qui tutto è rotondo. Ma la tua palla aveva un'altra cosa, Pocoyo. Qualcuno sa dire a Pocoyo qual è la sua palla? Anche Lula l'ha vista! No, di nuovo! Scusa, Pato. Fai la giocoliera! Che brava! Attenta! Oh no! Ciao, Ellie! Ellie! Così è un po' più difficile. Dovresti dire a Ellie com'è la tua palla. Rotonda! Arancione! No, non è quella. Che altro avevamo detto della palla? È rotonda, arancione e... Potete aiutare Pocoyo a capire qual è? È piccola! Piccola! Bravi! Oh! Ora che avete la palla, possiamo andare al mare? La spiaggia! Oh, la vedo! Beh, finalmente siamo qui! Evviva Pocoyo! È davvero una bella giornata per Pocoyo. E anche per me, certo. Bye bye. Ciao, alla prossima. Ehi, ciao Pocoyo. Guarda, guarda. Che cosa fa Ellie? Qualcuno sa dire a Pocoyo cosa sta facendo Ellie? Il giocoliere! Fai il giocoliere! Sì,
Ellie fa il giocoliere, Pocoyo. Sembra proprio divertente, vero, Pocoyo? Pocoyo, giocoliere! Oh, cielo! Beh, imparare a fare i giocolieri richiede molto tempo, Pocoyo. Ellie, tu come hai fatto a imparare? Credo che voglia mostrartelo. Così è stato il polpo che ha insegnato a Ellie a fare il giocoliere. Andiamo, Pocoyo. Non essere timido. Lo so che fare il giocoliere è molto difficile, Polpo, ma Pocoyo si è messo in testa di provare. Oh, lo stai copiando! Molto furbo! Pocoyo, sei fortunato. Il polpo ti farà da maestro. Pocoyo, giocoliere! Interessante. Credo che il polpo voglia farti saltare, Pocoyo. Bravissimo! Ora vuole che ti raggomitoli a palla, Pocoyo. Beh, prendila così, Pocoyo. Stai diventando proprio bravo a... ecco... a fare qualunque cosa sia quella cosa che stai facendo. Pocoyo, giocoliere! Oh! Mi chiedo quello a cosa serva. A quanto pare il polpo a caldo. Oh, ma guarda, è interessante. Ora il polpo vuole che tu apra e chiuda un ombrello. Cosa avrai in mente? Bravissimo, Pocoyo! Che succede? Sembra che Ellie e il polpo vogliano mettere su uno spettacolo. Oh, credo che il polpo voglia farti partecipare allo spettacolo, Pocoyo. Sì, tu! Thank you.
Ora capisco perché il polpo ha fatto fare quegli esercizi a Pocoyo. Sei troppo giovane per fare il giocoliere, Pocoyo, ma non per fare da palla agli altri. Alla fine sei riuscito lo stesso ad essere la star dello spettacolo. Evviva Pocoyo! Ciao ciao! Alla prossima! Signor Gran Papero. Ciao a tutti! Oh, Pato, ciao! Povero Pato, fai proprio una gran fatica a correre come loro. No, no, non volevo dire che sei troppo piccolo per stare insieme agli altri. Che cos'è? Un paio di occhiali da sole. E sembrano anche molto grandi. Ma è così che si mettono gli occhiali da sole? No! E così è giusto? No, no! È così che ne dite? No! È così che si mettono gli occhiali da sole? Sì! Hai un'aria molto alla moda e molto da grande, Pato! Che cosa dici, Pato? Ti serve un nuovo nome? Qualcosa che si intoni alla tua nuova immagine? Ci sono! Mister Quacquaraqua! Che ne dici di Sir Paperottolo? No. Signor Ombroso! Aspetta, ci sono! Che ne dici di Signor Gran Papero? Pato vuole sapere se a voi piace il nome Signor Gran Papero. Sì, è proprio azzeccato! Signor Gran Papero! Il nome perfetto per un papero ormai adulto. Pato, gioca! Ho l'impressione che il signor Gran Papero ti stia dicendo, Pocoyo, che lui ormai è troppo grande per giocare con le costruzioni. Signor Gran Papero, fai un po' vedere a Pocoyo che ormai non sei un papero bambino. Oh, anche tu vuoi diventare grande, Pocoyo. Ehi, così sembri davvero un adulto anche tu, Pocoyo. Ha! Ha! Oops! Ciao, Ronfottino! Che tipi! Guardate un po' come se ne vanno in giro! Sì, certo, Ronfottino, lo sappiamo! Anche tu sei un adulto! Bene, eccoci qui! Tutti adulti! Sì, signore! Tre spavaldi! Giovanotti! Ciao, Ellie! Credo che Ellie voglia giocare con voi. Ah, sì, certo, è vero. Il signor Gran Papero e gli altri ormai sono troppo grandi per giocare. Che c'è? Oh, guardate! Ellie sta dipingendo! Che bello! Eh già, questi tre ormai sono troppo grandi per cose come dipingere. Guardate! Ellie gioca a fare le costruzioni! Il mio gioco preferito!
Oh, bellissimo! Nulla di meglio che giocare con una fantastica pista per trenini. D'accordo, signor Granpapero. Ormai siete tutti cresciuti, certo. Ma non è che state esagerando un po'? Senta, signor Granpapero, non se la prenda. Pocoyo non ce l'ha fatta più. Non è ancora proprio un adulto, fa solo finta. E anche tu? Ehi, una palla! Perché non giochi anche tu? Cioè, palleggi con la palla? Coraggio, signor Granpapero, anche i grandi palleggiano proprio come voi! Dite che Pato deve giocare con i suoi amici? Sì! Sì, deve giocare! Evviva Pato! Evviva gli amici! Evviva Pocoyo! Ciao ciao! Alla prossima! Ciao! Guardate! Ecco Pato e Pocoyo! Ciao Pocoyo! Ciao, Pato! Ciao! Con cosa giocano? Qualcuno di voi lo sa? Una palla! È una palla! Sì, una palla! Ed è anche molto bella! Così rossa ed elastica! È nuova? Direi che anche a Ronfottino piace la palla! Ciao, Ronfottino! Ah, non c'è niente di più bello di una palla nuova, vero? Pocoyo, Pato, credo che Ronfottino voglia giocare con voi. Povero Ronfottino. Pocoyo e Pato pensano che sia troppo piccolo per giocare con la loro palla. Ahimè! Cosa intendi fare ora, Pocoyo? Dove si sarà cacciato? Qualcuno sa dire a Pato e Pocoyo dov'è Ronfottino? È sull'albero! Oh no, è volato via! Ora come farete a riavere la vostra palla? Bella trovata, Pocoyo! Il Vamoosh!
Oh, Pocoyo. Oh, cielo, non piangere, Ronfottino. Potete aiutare Pocoyo e Pato? Cosa dovrebbero fare per ridare la felicità a Ronfottino? Farlo giocare! Ah, visto? Esistono cose più belle che avere una palla nuova. Ad esempio, far felice un amico. Bene, direi che tutti e tre si stanno divertendo un mondo. Evviva Pocoyo! Ciao, alla prossima! Il seme. Ciao Pocoyo! Ciao! Ma cos'è? Sai una cosa? Io direi che potrebbe essere un seme gigante. Tu sai cosa si fa con un seme, vero Pocoyo? Cosa ne pensate voi? È questo che si fa con un seme? Metterselo in testa? Metterlo nella bibita, è giusto? No! Non si mette lì! Si pianta nel vaso? Sì, si pianta nel vaso! Esatto! Sono sicuro che fra non molto qualcosa di molto speciale spunterà da quel seme. Ci sta mettendo un sacco di tempo, però. Beh, ci vuole un bel po' di tempo per crescere, sai? Che c'è, Pocoyo? Qualcosa non va? Oh, certo, ti scappa la pipì! Ok, pensiamo noi a tenere d'occhio il tuo seme. Corri! Ciao, Ronfotto! È un seme gigantesco, vero? Aspetta, che stai facendo? Ti senti meglio ora, vero Pocoyo? Perché, vedi, c'è una cosetta che ti devo dire. Si tratta del tuo seme. Ronfotto! Non ti arrabbiare, Pocoyo. Ronfotto voleva solo fare merenda. Ora lo rimettiamo al suo posto. Ehi, guarda, c'è Lula! Ciao, Lula!
Oh no, Pocoyo, svegliati, svegliati! Oh no! Però se lo chiamiamo tutti insieme, forse riusciamo a svegliarlo. Pronti? Svegliati, Pocoyo! Svegliati! Ah, meno male. Lula voleva solo giocare. Sì, così nessuno potrà mai rubare il tuo seme, Pocoyo. Ciao, Pato. Pato, lo so che ti sembra un uovo, ma in realtà non... Oh no! Che cos'è? Bene, direi che ora il tuo seme è molto più che al sicuro, Pocoyo. Nessuno potrebbe mai rubartelo così. Oh, un fiore! È bellissimo! Ciao, Ellie! Attenta! Oh, questa non ci voleva! Oh, Pocoyo! Ellie non ha fatto apposta a rovinare il tuo fiore! E adesso è caduta nella tua trappola! Oh no, Lula! Ah, ma qui ci sono tantissimi semi! Qualcuno di voi può dire a Pocoyo cosa può spuntare da tutti questi semi? Fiori! Tanti fiori! Esatto! Tanti, tantissimi fiori! Ce n'è per tutti! Urrà! Wow! Evviva Pocoyo! E ovviamente, evviva gli amici! Ciao ciao, alla prossima! Thank you.